Per Giovanni Pascoli la Sicilia era l'isola dei poeti, l'isola del sole, una nuvola di rosa sorta dal mare. Come un navigante che intravede la terra, il poeta si lasciava ammagliare così dalle coste siciliane. Sull'isola maggiore del Mediterraneo, il perimetro di coste supera i 1000 chilometri. Un triangolo immenso dove terra e mare si incontrano, dando vita a scenari dalle tante sfumature. Spiagge e scogliere, ma anche città marinare da sempre, come Siracusa. Gli scenari costieri amplificano la voglia di navigare, di scivolare sull'acqua, di godere ogni istante del piccolo cabotaggio che dietro ogni promontorio nasconde nuove sorprese. Approdare in Sicilia significa assaporare l'atmosfera marinara che ogni borgo o città riserva con naturalezza ai naviganti di ogni tempo prima di tornare fra le onde. Un'isola nell'isola, anzi un gruppo di isole, rende ancora più speciale il mare siciliano. È quello che bagna le Eolie, sorelle vulcaniche in uno scenario da sogno. Nella salsedine si mescolano echi dal sapore letterario, come il Gattopardo di Tomasi di Lampedusa, che rese celebre l'isola di Salina e il suo principe. Non c'è soltanto il blu del mare e il verde della vegetazione a brillare fra le Eolie. Anche il bianco sa essere abbagliante, come quello della pietra pomice di Lipari. E poi ci sono i tramonti, quelli sul mare e sulla roccia, che nell'isola dei poeti possono assumere sembianze di fuoco. Ardono i tramonti siciliani come in una magia. Forse lo pensò anche Giovanni Pascoli quando scrisse «Io era giunto dove giunge chi sogna».